Oggi vi racconterò il caso di Emanuela Orlandi, uno dei cold case più complessi e più duraturi nel tempo, perché tra poco saranno 40 anni che Emanuela Orlandi è scomparsa e partiremo praticamente da qui, da Piazza Sant'Apollinare, dove alle mie spalle c'era la sua scuola di musica, dove è stata vista per l'ultima volta, e accanto c'è anche la Basilica di Sant'Apollinare, dove era seppellito Enrico De Pedis, insieme a papi, cardinali, personaggi della storia. C'era Enrico De Pedis, che in parte era anche lui un re, era il re della criminalità a Roma in quegli anni, prima che venisse ucciso. Pertanto cercheremo di capire un attimino, visto che è uscita anche la serie, visto che molti me l'hanno chiesto nel tempo, quali potrebbero essere i motivi dietro la sparizione di Emanuela Orlandi. Ovviamente sono solo le mie supposizioni, non è che io ho la verità in tasca, però visto che nella serie se ne è parlato tanto, oggi ne parlo pure con voi. Rimanete tranquillamente a vedere il video, perché non avete grosse alternative, tanto perché il video ormai l'avete messo e cliccato. Facciamo capire intanto a chi non è di Roma o chi non conosce la zona dove ci troviamo. Questo è il pieno centro di Roma. Questa via porta praticamente a Piazza Navona. Piazza Navona è una delle piazze più frequentate, più belle di Roma, con tantissimi turisti come vedete qui intorno, ma non è solo una zona turistica ma anche una zona istituzionale, perché poco più avanti c'è il Senato della Repubblica Italiana. Corso Rinascimento, Piazza delle Cinque Lune, e da qua è successo tutto. Era il 22 giugno del 1983, Emanuela Orlandi qui studiava, faceva solfeggio, faceva flauto, faceva pianoforte. Finito il corso di musica sarebbe dovuta tornare a casa, perché il primo elemento importante è che Emanuela Orlandi era una cittadina del Vaticano. I laici, cioè coloro che non sono preti, suore, eccetera, che stanno dentro il Vaticano, erano poche centinaia di persone. Pertanto faceva parte di un ristretto gruppo, perché il padre era un commesso praticamente a servizio del Papa da diverse generazioni. Parliamo di una famiglia che per diverse generazioni ha servito tutti i papi. Primo elemento di cui si ha una certezza è che Emanuela Orlandi, una volta uscita, ha chiamato a casa e gli ha detto che avrebbe fatto tardi perché aveva conosciuto una persona, un uomo, che gli aveva proposto di fare volantinaggio per la ditta Avon, che era una ditta di cosmetici e similari dei tempi, e gli aveva anche proposto di fare una sfilata presso le sorelle Fontana. Le sorelle Fontana erano una realtà che faceva moda a livello anche internazionale, film per cinema, capi di altissima qualità. Chi voleva spendere tantissimi soldi veniva alle sorelle Fontana. Erano tre sorelle che dopo la seconda guerra mondiale avevano iniziato proprio a fare questo tipo di lavoro, e era ambitissimo fare sfilate per le sorelle Fontana, proprio perché era il massimo a cui una ragazza poteva aspirare per sembrare un qualcosa di moda. Perciò una ragazzina di 15 anni era stata convocata per una cifra enorme ai tempi, 370.000 lire, per fare un po' di volantinaggio Avon e per attirarla ancora di più per fare questa sfilata con le sorelle Fontana. Ma la cosa da capire è che Emanuela Orlandi disse questo alla sorella per telefono, la quale, anche se era la sorella, ha detto: oh, occhio, perché mi puzza sta cosa. Ma sarebbe puzzata a chiunque, che uno ti dà tutti sti soldi, ti vede per strada e fai una cosa che in teoria dovresti guadagnare quasi mezzo stipendio di una persona normale dei tempi. Però al di là di questo, da quel momento Emanuela sparisce. Per fortuna che ci sono due testimoni, un poliziotto e un vigile urbano. In particolare il vigile urbano riesce a fornire un identikit, perché l'aveva vista proprio qua, su Corso Rinascimento, vicinissimo tra l'altro, qui stiamo passando davanti al Senato della Repubblica, ed è riuscita a vederla insieme ad un uomo elegante, con un BMW verde, con una valigia in pelle molto particolare, quelle classiche da documenti, quelle che hanno solo persone con i soldi. Pertanto non era un morto di fame, uno che avevano preso così, come spesso si dice, hanno mandato uno a prenderla. Era una persona che sapeva parlare, sapeva convincere, specie perché doveva convincere una ragazzina di 15 anni, e aveva anche la presenza per farlo. La cosa molto particolare è che durante questa sparizione il Papa era in Polonia
e c'è tutta una cosa relativa al Papa in Polonia, da Solidarność, al fatto che la Polonia faceva parte di un blocco vicino al blocco sovietico, eccetera, ma che sarà successivamente una delle speculazioni sul fatto che Emanuela Orlandi era sparita, perché 2 anni prima Ali Hajjka aveva sparato al Papa, aveva anche detto che i mandanti era proprio il blocco sovietico. Molte persone diranno che questo rapimento è stato usato poi per convincere Ali Hajjka a ritrattare. In realtà il giorno dopo il Papa era stato già informato del rapimento Emanuela Orlandi. Uno potrebbe dire, vabbè, essendo cittadina del Vaticano, so pochi, era una ragazzetta, però informare il Papa, la più alta carica del Vaticano, nonché rappresentante a livello mondiale di quello che è il cristianesimo, il cattolicesimo, mi sembrava un po' eccessivo. Adesso, al di là della storia, voglio analizzare quello che sono stati, secondo me, un pochettino dei depistaggi, perché cosa hanno fatto? La prima cosa che la famiglia Orlandi ha fatto è stato fare una denuncia alla polizia italiana e successivamente una denuncia all'interno della Polizia dello Stato Vaticano, perché lo Stato Vaticano è un piccolo Stato all'interno dell'Italia, perciò ha tutti quanti i suoi organi. Quello che invece è particolare, quello che è successo dopo, è che sono arrivati subito degli agenti del SISDE, perciò i servizi segreti militari, all'interno della casa di Emanuela Orlandi, che essendosi messi in contatto proprio con la famiglia hanno iniziato a procedere ai primi rilevamenti, perciò voi immaginate un caso di rapimento di una ragazza interessa subito i servizi segreti. L'altra cosa è che, avendo diffuso il numero del telefono, iniziarono ad arrivare le prime telefonate. Molte erano mitomani, immaginate negli anni 80 non c'era internet, non c'erano mille cose, si guardava un po' la televisione, un po' la radio e alla prima occasione si faceva una telefonata e si rimaneva quasi sempre anonimi nelle telefonate, specie se le facevi dalle cabine telefoniche, cosa che è avvenuto. La prima telefonata fu di un certo Pierluigi e secondo me era una telefonata per depistare, tra l'altro non fecero a tempo a registrarla perché non avevano ancora messo in piedi un apparato di registrazione, non parlava direttamente di Emanuela Orlandi ma parlava di una certa Barbara, però la descriveva come fosse Emanuela Orlandi, perciò diceva ma io ho visto una ragazza, si chiamava Barbara, stava in centro a Campo dei Fiori a vendere profumi Avon, suonava il flauto e portava degli occhiali, tutte cose che coincidevano perché lei aveva degli occhiali per l'astigmatismo, il flauto ovviamente ce l'aveva, sta cosa dell'Avon l'hanno ricollegata praticamente a lei. Perciò questa telefonata venne ritenuta attendibile per la serie di elementi che venivano portati all'interno e anche per il linguaggio, per il modo di parlare di questo Pierluigi. A quel punto installarono un registratore che permetteva praticamente di registrare ogni volta la chiamata, ebbero la possibilità di registrare la seconda chiamata importante, quella di Mario. Mario praticamente disse più o meno le stesse cose che diceva Pierluigi, cambiando il nome da Barbara in Barbarella, però aggiungendo qualche elemento in più sul fatto che lei non poteva in quel momento suonare il flauto perché non voleva mettersi gli occhiali che non gli piacevano, cosa vera, e non riusciva perciò a leggere lo spartito, perché lui gli chiese ah ma puoi suonare il flauto, e che lei avrebbe dovuto tra l'altro cantare una parte di solfeggio in una cosa con la scuola di musica. Secondo me uno degli elementi importanti di questa vicenda è che, oltre che il Papa era stato informato il giorno stesso, se non il giorno dopo, perlomeno a quanto si dice, il Papa durante l'Angelus del 3 luglio, perciò una roba diretta ai fedeli, ma è una roba che va in tutto il mondo, lui fa un appello per Emanuela Orlandi, cittadina del Vaticano. Allora è sempre il stesso discorso, che è una cittadina del Vaticano, che è una ragazza che è sparita, però l'appello in piazza San Pietro mi è sembrato un pelo eccessivo, perché non era né la prima né l'ultima ragazza che spariva, ovviamente non del Vaticano, e comunque una risonanza mediatica così alta avrebbe generato sicuramente un'attenzione enorme, e così fu, perché al di là dei manifesti che avevano tappezzato Roma già qualche giorno dopo, e già quelli attiravano tantissima attenzione, voi considerate io ero ragazzino, avevo 10 anni quando è successa sta cosa, ma me la ricordo distintamente, cioè il fatto che per tutta Roma c'era lei con sta fascetta
ragazza sparita, 15 anni, Emanuela Orlandi, alta 1,60 m. In quel periodo era sparita circa un mese prima, un mese e mezzo prima, un'altra ragazza, Mirella Gregori, che uno potrebbe pensare che collegamento c'è tra le due ragazze. In realtà c'è un collegamento molto importante. Il vicino di casa di Mirella Gregori era una persona che lavorava all'interno della Gendarmeria Vaticana ed era anche una persona abbastanza vicina sia a Mirella Gregori sia alla famiglia Orlandi, proprio perché stava lì dentro, ed era stato visto in concomitanza anche della sparizione di Mirella Gregori, anche se la mamma anni dopo, tantissimi anni dopo, lo riconobbe. Ritrattò tutto perché passarono tanti anni dal momento in cui la mamma lo riconobbe, disse che stava svicolando lo sguardo, parliamo della mamma di Mirella Gregori, tra la ritrattazione e tutto quanto, telefonate eccetera, tutto sparì in una bolla di sapone praticamente. Siccome il Papa aveva fatto l'Angelus relativo alla sparizione di Emanuela Orlandi, il Presidente della Repubblica del tempo non fu da meno e qualche mese dopo fece un appello per la sparizione di Mirella Gregori, cosa che fu atipica anche quella, perché quello era il periodo in cui si usava il pugno di ferro nei confronti dei sequestri, nei confronti del terrorismo, perché la prima cosa che venne tirata fuori sulla sparizione di Emanuela Orlandi fu proprio la matrice terroristica internazionale, neanche internazionale, cioè collegarono questa sparizione alla liberazione di Ali Hajjka, ed entra in gioco una terza figura telefonica, che forse è la più importante, l'americano, soprannominato così americano con la K perché lo zio di Emanuela Orlandi, quando lo sentì tra la registrazione, la telefonata e tutto, disse: ma questo è straniero, sarà americano, e da quel momento divenne l'americano con un accento molto strano, che io ho sentito anche le telefonate, a me sembra un prete, cioè sembra proprio il classico prete straniero. Dettava delle condizioni, diceva che Emanuela Orlandi era nelle loro mani e che la cosa si sarebbe risolta, stava bene e tutto, e ciò rassicurò la famiglia che era disperata. Voi immaginate, mette i manifesti, andà in giro, chiede a tutti. Rassicurando la famiglia, diede anche una prova che loro custodivano Emanuela Orlandi. Purtroppo la prova era abbastanza falsa perché legata a una registrazione, cioè si sentiva lei che diceva convitto nazionale, vada al convitto nazionale, cioè lei diceva mamma sto bene, quello che succede. Con molta probabilità quella era la registrazione di una trasmissione TV dove Emanuela Orlandi era intervenuta con la scuola e dove probabilmente all'interno diceva io frequento il convitto nazionale, perciò ripetuta pure più volte su un'audiocassetta, qualità bassissima, automaticamente è stata subito scartata come prova. Però in quel momento era l'unica cosa che c'avevano in mano, l'unica voce relativa a Emanuela Orlandi, e venne dato credito. L'americano portava avanti una tesi, un'ipotesi, che è quella relativa al terrorismo internazionale, che è stata scartata più volte. Per quale motivo? Perché si diceva che volevano fare una pressione sugli organi istituzionali, il Papa da una parte attraverso Emanuela Orlandi e il Presidente della Repubblica, colui che poteva dare la grazia al terrorista Ali Hajjka, non è che gli avrebbe dato una grazia così, visto che aveva parlato anche di Mirella Gregori. Il discorso diventava un po' più complicato, perché mettere in piedi due rapimenti separati e sperare che due grosse cariche istituzionali spingessero per la liberazione? In realtà c'è chi dice che alla fine quello che volevano ottenere era una ritrattazione da parte del terrorista sulle fonti, sui mandanti di questo che era stata questo tentato omicidio al Papa, perché vi ricordo il Papa ha preso 2 colpi di pistola ed è stato salvato veramente per miracolo, no? Sono quei casi in cui col secondo colpo che prende in pancia viene portato al Policlinico Gemelli e lì riescono a salvarlo. Tra l'altro l'equipe di medici che intervenne disse che era stato proprio un miracolo. Secondo me questa ipotesi non ha molto senso, perché fare pressione in questo modo per farlo ritrattare dicendogli guarda ti stiamo per liberare però tu non dire nulla relativamente al fatto che sono coinvolti il blocco sovietico, la parte bulgara, chi ti ha fornito le armi. Era importante che lui ritrattasse
queste accuse, e infatti così fu. Perché uno avrebbe dovuto ritrattare? Perché vedeva che stavano a tenere degli ostaggi, cercavano di fargli la grazia, uno sconto di pena, un trasferimento, eccetera. Forse poteva essere un'ipotesi, però mi sembra un po' troppo macchinosa per poter essere reale. In realtà le ipotesi erano diverse. La seconda ipotesi era quella legata al crack del Banco Ambrosiano, alla morte di Calvi, che era stato suicidato, l'hanno trovato appeso praticamente al ponte di Londra, e ovviamente tutti i capitali che venivano inseriti all'interno dello IOR attraverso il Banco Ambrosiano, cioè una sorta di lavatrice di soldi, che a un certo punto sono andati tutti persi. Di chi erano questi capitali che erano andati persi? Probabilmente di associazioni criminali, e lì subentra la banda magliana, perché la banda magliana faceva da tramite anche alla mafia siciliana, perciò magari quelli erano soldi della mafia siciliana che erano entrati dentro il Banco Ambrosiano e erano andati persi. Qual è il problema? È che a un certo punto qualcuno voleva riprendere i soldi, qualcuno si era arrabbiato e pertanto stava cercando di fare qualche atto per ricattare, per intimidire, e poteva avere un senso, anche perché c'era un altro elemento che era quello relativo al fatto che a Roma, per poter fare un rapimento, per poter fare un sequestro con una persona italiana attendibile, immagina una organizzazione criminale internazionale si sarebbe dovuta comunque appoggiare alla criminalità locale, gente che conosce la lingua, gente che conosce il posto, perciò i famosi lupi grigi, che non annoveravano tra di loro nessun italiano, nessuna figura che poteva fare questa operazione, io li scarterei, e invece terrei forte proprio questa ipotesi della vendetta, chiamiamola così, di potere tra chi ha perso i soldi e tra chi li doveva ridare. Perché io ti dico, dove stanno questi soldi? No, è fallito, i soldi sono persi, eccetera eccetera. No, non siamo quattro disgraziati, siamo comunque un'associazione criminale, in qualche modo adesso ti ricattiamo. Emanuela Orlandi, che doveva prendere o l'autobus qui a Corso Rinascimento o aveva appuntamento con la sorella qui sul ponte davanti al famoso palazzaccio, non c'è mai andata. C'erano altre due ipotesi che erano molto interessanti. Una in particolare, ai tempi, negli anni '80 andava tantissimo, era la famosa tratta delle bianche. La tratta delle bianche in che cosa consisteva? Venivano rapite ragazze giovani, piacenti, carine, e venivano portate nei paesi arabi, dove andavano a far parte di un harem di sceicchi ricchissimi che praticamente le tenevano lì segregate per tutta la vita. Questa era un po' una leggenda metropolitana di cui si parlava, ma poi non è stata fondamentalmente dimostrata realmente dal punto di vista perlomeno giudiziario. Poi, se è vero, immagino che hanno coinvolte persone straricche, perciò magari le cose vengono insabbiate. E l'ultima ipotesi era quella che c'erano dei festini, delle cose proibite all'interno del Vaticano, con funzionari del Vaticano, che poi culminavano nella sparizione delle giovani coinvolte. In queste ultime due ipotesi, quando fecero poi la denuncia, la polizia gli disse testuali parole alla famiglia Orlandi: ma sua figlia non è carina, non è che la rapiscono, cioè non è che una deve essere forza carina, se una ha 15 anni e incarna uno stereotipo che volevano praticamente questi criminali, la rapivano, cioè questa se no è veramente una stupidaggine. Il tempo passava e dalla prima chiamata dell'americano ci fu anche un ultimatum. Quest'ultimatum diceva che entro il 20 luglio avrebbero dovuto liberare il terrorista Ali Hajj. Come ho detto, non fu considerato estremamente attendibile, specie per il tipo di registrazione che aveva fornito. Una volta scaduto quest'ultimatum, arrivò una seconda cassetta audio dove si sentiva una persona che urlava sevizie, cose per far capire che la stavano torturando. Anche quella fu smentita come prova, che poi si sentiva a orecchio. Era praticamente la registrazione di un film hard di una che faceva la sua recita, nulla di costruito bene, perché vi faccio l'esempio stupido: se avessi dovuto produrre una prova di una che soffre, avrei preso una brava attrice, una che magari ci sa fare con la voce, e gli ho detto: oh, fingi che te stiamo a torturare, cerca di fare una voce di una ragazzetta di 15 anni. Questo per far capire che io sta matrice internazionale non la vedo tanta approssimazione, perché le prime due telefonate di Pierluigi e Mario e le due dell'americano
con sta lingua un po' così per mascherare che fosse una cosa internazionale, a me sembravano proprio una stupidaggine. Quello che invece sicuramente emerge è che a un certo punto si parla poco, si parla sempre meno di questa cosa, anche se i servizi segreti rimangono sempre coinvolti, anche se a un certo punto si decide, vista anche la mole di telefonate, perché voi immaginate, ciao, voi immaginate la quantità di telefonate che riceveva sta famiglia da mitomani, pazzi, eccetera, negli anni 80 era diventata enorme. I servizi segreti proposero di trasferire tutte le chiamate a uno studio legale, ciao, trasferire tutte le telefonate a uno studio legale che tra l'altro era di un avvocato che scelsero proprio i servizi segreti, che stipendiavano loro, che non era uno esperto nel trattare casi internazionali o altro, ma era un semplice avvocato fallimentare. In sostanza un semplice destinatario, l'avvocato prendeva tutte le chiamate e le scremava, le selezionava e capiva quali erano attendibili, perciò c'era una sorta di censura. Non se ne parlava quasi più, i manifesti nella città ormai si erano staccati e la famiglia purtroppo si era, tra virgolette, rassegnata. Ci furono però negli anni alcuni richiami. Una volta dissero che l'avevano vista a Bruxelles e alcuni membri della famiglia andarono a Bruxelles, ma si scoprì, insieme ovviamente ai servizi segreti, polizia eccetera, Interpol, si scoprì che questa monaca di clausura che ha appena preso i voti non era lei. Ci furono altri richiami un po' in giro, c'è chi disse che l'aveva vista a Bolzano perché dicevano che i lupi grigi che avevamo già escluso la stessero portando in Germania dove avevano le basi, ma poi il vero punto di svolta ci fu quando l'ex amante di Renato De Pedis, Sabrina Minardi, tra l'altro ex moglie anche del calciatore Bruno Giordano, iniziò con una serie di dichiarazioni, dapprima a un giornale, poi ovviamente a trasmissioni televisive e oltretutto anche alla magistratura, dove venne poi convocata, dove disse che addirittura lei aveva fatto parte del sequestro di Emanuele Orlandi, era stata proprio parte relativa perché coinvolta proprio da Renato De Pedis. Quello che poi avvenne realmente è difficile dirlo perché le versioni della Minardi erano un po' discordanti, sia per l'età sia per i problemi che aveva avuto con le sostanze, sia perché forse in quel momento, in un momento di difficoltà, si era trovata a parlare di un qualcosa che poteva riportarla un po' sulla cresta dell'onda e che gli permetteva praticamente di avere una visibilità importante. Però alcuni elementi, come il famoso BMW Touring verde, tornava il fatto che era stata ospitata prima a Tor Vaianica nella casa di Sabrina Minardi, poi successivamente a Roma nei sotterranei del palazzo di un amico di De Pedis. Alcune delle cose che lei raccontava avevano dei riscontri. Il discorso finale che gli disse la Minardi ai magistrati, ma in particolare ai giornalisti, è che era un gioco di potere, e anche questo tornava, cioè qualcuno voleva far emergere un potere nei confronti del Vaticano per un problema di soldi. E De Pedis era coinvolto su questo perché, come dicevo, tramite della mafia, tramite dei potenti a Roma, compreso anche i rapporti con il clero, col Vaticano, non a caso alla fine, quando muore, Enrico De Pedis viene seppellito nella Basilica di Sant'Apollinare, dove non c'era nessuna motivazione per essere seppellito, ma grazie a una deroga del cardinale Ugo Poletti ottiene questa speciale autorizzazione, ma stiamo parlando di un'autorizzazione importantissima perché non era né personaggio del clero né personaggio importante, ma solo si dice aveva fatto un grande favore al Vaticano. De Pedis viene seppellito a Sant'Apollinare, De Pedis c'ha le mani in pasta dappertutto, De Pedis c'entrava col crack del Banco Ambrosiano, De Pedis conosceva tutti in Vaticano, conosceva la criminalità, conosceva tutta una serie di cose. Infatti la Minardi che cosa dice? Che non era andato De Pedis a prendere Emanuele Orlandi, ma c'era andato il suo autista accompagnato da un'altra delle sue persone di fiducia. In più, probabilmente De Pedis ci sapeva fare
aveva i soldi, perciò era riuscito a convincere Emanuela Orlandi a salire su questa macchina, questa BMW. E la cosa interessante è che nel 2005 questa BMW viene anche ritrovata nel parcheggio di Villa Borghese. Purtroppo ormai si erano perse tutte le tracce degli intestatari, dei documenti, però si è riusciti comunque a risalire ad uno dei membri della banda della Magliana. Perciò la riapertura del caso, grazie alla Minardi, grazie anche a alcune telefonate anonime, in particolare una che arrivò alla trasmissione Chi l'ha visto, dove dissero: attenzione, se volete sapere di più su che fine ha fatto Emanuela Orlandi, dovete andare nella Basilica di Sant'Apollinare, nella cripta dove c'è proprio seppellito, dove ci sono i resti di Enrico De Pedis. Avviò tutto un processo dove ci furono comunque degli iscritti al registro degli indagati, tra cui la Minardi, l'ex autista di De Pedis, un altro dei collaboratori e altre persone, e si riaccese tutta l'attenzione intorno a questa vicenda. Però secondo me la parte più importante viene fuori quando compare un'altra figura, che è Marco Accetti. Marco Accetti porta gli elementi più dirompenti in questo caso. Il primo fra tutti, il flauto originale di Emanuela Orlandi. Lui lo aveva in custodia, la famiglia lo riconobbe questo flauto, perché al di là della marca, al di là praticamente di tutto quello che erano graffi, le ammaccature sulla scatola eccetera, l'età di questo flauto confermarono che era proprio il flauto originale. Perciò lo stesso Marco portò un altro elemento importante, che era quello del ruolo di telefonista. 30 anni prima lui aveva fatto queste telefonate indicando sia le cabine da dove arrivavano queste telefonate, che corrispondevano, ma in particolare la voce di due delle figure chiamanti erano compatibili con la voce di Marco Accetti, compreso l'americano della prima ora. Una delle prime chiamate dell'americano era lui che fingeva questo accento americano, che sembrava un prete, infatti, come dicevo io. Marco Accetti inoltre fece altri collegamenti legati alla vicenda, si ricordava dettagli che nessuno conosceva, tra l'altro alcuni dettagli di una lettera che era stata spedita da Boston relativa alla morte di una delle figlie di un dipendente del Vaticano, e altre cose che nessuno conosceva, elementi importanti e dirompenti, anche se a un certo punto si dà un po' la zappa sui piedi, perché associa l'omicidio dell'Orlandi al caso Skerl, che era un'altra ragazza che un anno dopo fu trovata morta ai Castelli, strangolata, che non è stato mai risolto, dicendo che all'interno della tomba della Skerl non avrebbero trovato praticamente nessun cadavere, ma avrebbero trovato un indizio relativo al caso Orlandi. E la tomba della Skerl diversi anni dopo fu aperta e fu trovata manomessa, perciò al cimitero del Verano, nella zona teutonica, questo fornetto era aperto, all'interno non c'era la salma, ma c'era solo una maniglia di questa tomba, come fosse un messaggio. L'unica cosa è che Accetti furono fatte delle perizie e venne diagnosticato un disturbo narcisista, e per questo disturbo venne ritenuto inattendibile, nonostante tutti gli elementi che aveva portato, e il caso venne chiuso. Moltissimi si lamentavano sul fatto che questo caso venne chiuso, venne archiviato, perché c'erano alcune persone, in particolare un procuratore, che pensava di essere vicino alla soluzione, l'aveva anche dichiarato, ma poi gli fu tolto il caso dalle mani e fu gestito dal suo capo, il quale poi qualche anno dopo andò in pensione e casualmente venne assunto dal Vaticano come figura di riferimento per la giustizia vaticana. A questo punto diventa interessante rianalizzare un pochettino tutto, perché c'è una parte che io chiamerei finale aggiuntiva, a parte tutti i documenti che venivano dati all'ANSA, cioè i giornalisti dell'ANSA ogni tanto ricevevano un messaggio: vai a prendere sta roba nel secchio, e trovavano per esempio i documenti relativi a Emanuela Orlandi, perciò il tesserino della scuola di musica, la ricevuta di pagamento a scuola di musica, è un bigliettino scritto di suo pugno, ma che non era in realtà scritto in quel momento, ma era roba vecchia. Perciò qualcuno aveva ritrovato i documenti e voleva giocarsi qualche carta, ma non riusciva a far capire che Emanuela Orlandi stava bene, Emanuela Orlandi fosse nelle loro mani, perché ai tempi un classico, ti facevi la foto col giornale, il giornale non poteva essere alterato, la foto della persona col giornale, e sapevi
che era nelle tue mani, che a un certo punto Fittipaldi trovò una serie di ricevute relative a una cifra enorme spesa dal Vaticano, circa 483 milioni di lire, che tra inflazione, cambi eccetera oggi potrebbero essere considerati quasi 1 milione d'euro, anche se a livello monetario la conversione non è proprio così. Riportava tutta una serie di voci dove praticamente si gestiva Emanuela Orlandi nel trasferimento in Inghilterra, nel mantenimento in Inghilterra, nel fatto che comunque lei fosse stata associata a un convento eccetera. Il problema di questa documentazione è che non poteva essere vera, non c'era nessun elemento che la potesse far ritenere vera. Tutti gli indagati, compresa la Minardi, compresi gli altri, compresi Accetti, vengono tutti prosciolti perché ovviamente non ci sono gli elementi. Il caso Orlandi è ancora un caso irrisolto, ma un caso dove non c'è neanche il corpo, non c'è nulla, pertanto i familiari chiedono o sapere che fine ha fatto o almeno ritrovare il corpo. Mirella Gregori idem. Secondo me l'ipotesi più accreditata, come ho detto, è proprio quella della criminalità organizzata, perché i modi, la logica, tutto quello che c'è dietro da questo punto di vista fa pensare a una criminalità organizzata locale che però si appoggia a una criminalità un po' più forte, che potrebbe essere quella mafiosa, legata a un interesse economico, perché tutte le cose si fanno per interesse economico, al di là della matrice terroristica che invece rappresentava quel momento anche di depistaggio, perché le prime telefonate, Pierluigi, l'americano, Mario, era tutto depistaggio, era un momento in cui, come dice Accetti, c'era un gioco di potere e questo gioco di potere doveva essere un po' mascherato per ottenere poi questo risultato finale. L'unica cosa che poi dice Accetti molto chiara è questa: doveva essere un semplice sequestro nel quale poi facevamo questa trattativa, si è perso il controllo e le abbiamo perse le ragazze. La versione della Minardi, che invece fa storcere un po' il naso, è che lei a un certo punto aveva accompagnato sta ragazza in Vaticano e che era sceso un alto prelato vestito da cardinale che l'aveva praticamente portata all'interno del Vaticano, e da lì, secondo la Minardi, si perdono proprio le tracce di Emanuela Orlandi. Sicuramente la serie TV ha riacceso l'attenzione su questo caso, in particolare sul fatto che hanno rimesso i manifesti originali per la città, perciò creando una sorta di forma pubblicitaria. Anche chi ha criticato questa forma pubblicitaria in realtà non è sbagliato, ne ha parlato anche il fratello Pietro dicendo che così facendo si è riattivata l'attenzione nei confronti di un caso irrisolto, ed è giusto, ma chi ha fatto questa docuserie l'ha fatta con uno scopo ben preciso, al di là di monetizzarla, perché comunque la vendi, riportare davanti agli occhi delle persone un problema serio che non si è mai risolto, dove ci sono probabilmente poteri molto forti dietro. Adesso non voglio fare il complottista, però da solo non è che l'ha fatto una persona disgraziata, perché poi alla fine, per poter occultare un cadavere, per poter giustamente tenere segregata sta persona per tanto tempo, per farla sparire dal centro di Roma, perché ragazzi è sparita dal centro di Roma, ci voleva comunque una capacità organizzativa abbastanza forte, anche per coinvolgerla, per portarla via. Dice, ma com'è possibile questo caso a 40 anni di distanza, perché nel 2023, il 22 giugno, saranno 40 anni, non si sa niente, non si è ritrovato niente, nessuno ha visto niente. L'unica cosa importante che deve rimanere è proprio la memoria a questi fatti, perché purtroppo, essendo sparite nel nulla, e la mia ipotesi personale per far sparire così nel nulla ci sono solo due strade: o hanno distrutto i corpi, cosa che di solito fanno le organizzazioni mafiose, il famoso pilone cemento, l'acido eccetera, oppure, più semplice e anche meno costoso, il fatto di corrompere qualcuno a livello di cimiteri o altro e far nascondere i resti di un corpo, di un cadavere, insieme a quelli di qualcun altro, in un fornetto, in una tomba, in una cappella, perché lì nessuno controlla, perché lì veramente la supervisione è di poche persone, perché è un lavoro che non piace a molti, e perché lì è facile trovare qualcuno che per soldi magari possa fare anche una cosa così particolare senza chiedere particolari spiegazioni. Concludo dicendo una cosa: io escludo palesemente la pista del terrorismo internazionale. Sicuramente ci potrebbe essere la pista del maniaco stile Giro Limoni, no? Sospettato un prelato importante
nel fare queste cose. Potrebbe essere un'ipotesi, ma troppo articolata, troppe cose intorno. Invece è molto più accessibile la pista della criminalità organizzata locale, che faceva da mediatrice per grandi cifre che erano state perse dal punto di vista sia della mafia che di tante altre organizzazioni che potevano investire questi soldi per lavarli e per riaverli. Perciò, se volete altri video su questo tema, se volete dire la vostra sul caso Emanuela Orlandi, su quello che avete visto anche sul documentario, che secondo me è anche un po' di parte sotto certi aspetti, perché si cerca molto di andare verso il Vaticano perché fa audience, no? Perché se metti in mezzo persone morte ci fai poco, ciao. Se metti in mezzo invece magari il Vaticano, che oggi sta nell'occhio del ciclone, crea più audience, perché comunque c'è sta figura. C'è di sicuro che il Vaticano in qualche modo c'entra. 2000 anni di storia della Chiesa, qualcosa che non è stato detto c'è. Io spero di essermi spiegato bene, è un caso complicato, ci sono tante variabili, ci sono tante varianti, tante ipotesi, e ci vediamo al prossimo video. Ciao!